Il potenza passa, cross perfetto col mancino di Felipe Caturano. Svetta verso la tribuna, qui cross perfetto però di Felipe. Anticipa tutti Caturano e porta ripresa con il Messina che la ribalta in 5 minuti. Qui Pedicillo punta Novella, sembra allungarsela troppo ma ci crede fino in fondo e regala ad Annatriello l'assist per l'1-1, primo gol con la maglia del Messina per l'ex Alessandria che poi esulta con il pubblico del San Filippo. Rivediamo qui la giocata di Pedicillo, bravissimo nel non demordere, nel trovare la palla docile per Annatriello. Situazione quasi analoga che si ripete poco dopo. Tiene in campo il pallone Pedicillo e poi pennella un traversone perfetto per Annatriello che sbuca sul secondo palo e di testa fredda nuovamente Cucchietti per l'immediato vantaggio Messina. Assist di Pedicillo per 2, gol di Annatriello per 2. Qui rivediamo il colpo di testa sul secondo palo dell'attaccante classe 2004, poi giocata meravigliosa, salvo Frisenna, salvo per Annatriello, tutto vano però per posizione di fuorigioco. Alla città lucana per celebrare un gol fondamentale che regala. E rivediamo Rizzo che va per le terre, cuppone, batte Krapikasa, capomaggio. Andiamo a rivedere cross di Paolucci e la demivolè vincente. 6 minuti, passa, cross di Guarracino, Ardizzone con l'inserimento, vince, blocca la partita. Perfetto il suo taglio centrale e il colpo di testa decisivo. C'è anche il giallo per il portiere per questo intervento. Giudicare proprio lo stesso Luciani, destro, perfetto. Palla piazzata con sicurezza all'angolino. Primo gol stagionale per Pierluca Luciani. Il quinto in 2 stagioni con Messina. Fiorani che si era riuscito a inserire. Con le immagini andiamo al secondo tempo. In mezzo il colpo vincente di Garofalo alla prima azione dopo poco più di 20 secondi. Passa nuovamente il Messina e ribalta il risultato. Sul cross dalla destra tocco di Annatriello. Zampata di Gara, squadra siciliana. E al 50esimo Annatriello si libera di Contessa e schiaccia in porta il pallone del 3-1. È il terzo gol in 3 partite per Annatriello sull'assist di Ortisi. C'è spazio anche per questa gemma assoluta di Frisenna. Praticamente da fermo, coordinazione, balistica, precisione straordinaria. E il pallone finisce dritto al 7. Giulio Frisenna. Gioco dell'ex allenatore del Picerno qui, Silva, cambia gioco, pallone sulla destra, Jonathan Silva, punta, rientra, Jonathan Silva, calcia col mancino, palo gol, il primo gol da professionista della sua splendida partita con il gol. Va dalla corsia di sinistra, Ortisi, traversone, Petrungaro, colpo di testa, decollo perfetto del numero 11 del Messina che segna così il suo primo gol in campionato e vantaggio istantaneo dei biancoscudati di Giacomo Modica. Perfetto il colpo Zanellati, ma nella occasione successiva servizio perfetto per Luciani che arriva tu per tu col portiere, lo salta così e mette dentro il 2-0. Showtime del Messina nel primo quarto d'ora, raddoppio con il secondo gol in questo campionato di Pierluca Luciani. L'anno scorso ne aveva fatti 4 in 25 apparizioni, quest'anno è già a quota 2. Con questo bellissimo gol Suolana riesce in qualche modo a rientrare in partita con Carretta che imita Alberto Tomba, slalom perfetto, conclusione di più. Gol dell'1-2, riapre la partita nel momento in cui il Messina sembrava cercare il fallo in area di rigore del capitano del Messina che chiude lo sportello in maniera irregolare. Dal dischetto Damian, ex della partita, si fa parare con l'aiuto del palo in rigore ma sulla ribattuta e il primo ad arrivare segna il gol e già la partita. Qui rivediamo il tocco di Curtosi che rimette in gioco lo stesso Damian. La prima opportunità del match al 12esimo con il gol annullato a Capanni. Al 28esimo il vantaggio del Messina, azione con Petrungaro e Frisenna, alla fine il più lesto di tutti è Pedicillo, segna il suo primo gol tra i professionisti. Timbro alla 7ª partita tra i grandi, è la prima rete in trasferta. Al 35esimo l'1-1, errore di Curtosi sul tiro di Capanni.
il pareggio, il secondo gol consecutivo per Capanni, il brasiliano. Dopo quello, Esposito è entrato dalla panchina, combina con Pasquale Maiorino, anche lui è entrato nel secondo tempo. Cross teso al centro per Cardoni, che ha Spetrungaro sul fondo. E allora su questo calcio di punizione di Maiorino, forte, Curtosi non respinge bene, proprio Francesco. Stasera si regala lui una gran notte da sogno, mostra tutto il punto. Conclusione, poi l'azione però è proseguita, qui ottimo assist di Perlingeri per Simonetti, che non ha trovato la gioia di respirare il Benevento. Splendido il lancio di Davide Petrucci, altrettanto da apprezzare l'esecuzione di Petrungaro, davvero sfortuna all'interno dell'area piccola, finisce per farsi anche male. Doppia ammonizione, il secondo giallo per il fallo sul numero 20 del Trapani, Naro Anatriello, che colpisce la traversa dai 20 metri. Ripresa che inizia con questa discesa di Lia, lascia il pallone per Petrungaro, grande coordinazione, insicuro ancora una volta Seculin, Anatriello segna il gol dell'1-0 per il Messina, quarto centro stagionale per l'ex Alessandria, che fa esplodere di gioia gli oltre 200 tifosi del Messina. Pennellato Diciotti, prova a staccare l'ex Gubbio, lo trova la traversa, ma dal calcio d'angolo successivo Spini apparecchia. Perudò trova il primo gol in maglia del Messina, che coincide anche con l'infortunio di Anatriello, che nel tentativo di coordinarsi cade. Emozione, la regala da palla inattiva ancora una volta il Messina, traversa clamorosa colpita con un altro tentativo di gol olimpico.